Vacanza. Pausa invernale. Giro. Viaggio. Giro turistico. Aereo. Volo. Compagnia aerea. Controllo di sicurezza. Assistente di volo. Controllore. Treno. Treno. Scomparto. Carrozza. Autobus. Autobus. Macchina. Nave. Bicicletta. Barca. Cajac. Tram. Taxi. Traghetto. Passaporto. All'estero. Piattaforma. Aeroporto. Uscita. Uscita. Fare il check-in. Sala partenze. Carta d'imbarco. Carta d'imbarco. Zona esente da dazi. Posto al finestrino. Carta d'imbarco. Carta d'imbarco. Parcheggio. Fermata d'autobus. Agenzia di viaggi. Noleggio auto. Corrizo. Toro. Turista. Mare. Montagna. Lago. Mago. Meso. Leagio. Soto. strada, fiume, informazioni turistiche, nazione, camera d'albergo, guida, biglietto, prezzo, biglietteria, zona campeggio, tenda, caravan, sacco a pelo, camper, stanza singola, camera doppia, museo, cattedrale, monumento, monumento, castello, ristorante, caffè, hotel, registrare, guardare, reception, reception, escursione in montagna, sentiero di montagna, capanna, autostop, bagagli, bagagli, bagaglio a mano, arrivo, zaino, borsa, prenotazione, prenotazione, equipaggio, souvenir, souvenir, spiaggia, spiaggia, piscina, assicurazione, immersione, parco divertimenti, parco divertimenti, centro città, conto, mancia, isola, deposito bagagli, cibo, barca a vela, yacht, passeggeri, statua, carta, attrazioni turistiche, direzione, moneta, orario, orario, o, lenta, orario. Grazie a tutti